Bellissimo, è venuto verso di me, guarda, ciao, molto bello, ma non vi stai visto? Mi sono venuti qua, proprio che mi sono messa qui, che belli, questo bianchissimo, proprio bianchissimo, ciao. Ciao, anche l'altro è molto bianco, questo invece è un po' colorato. Cosa mangiano? C'è il cibo? Sotto l'albero giallo, colori invernali, splendidi, guarda. L'albero che parla. Nulla, nulla mi turba, le tempeste nei tuoni, ho le spalle forti, e mille gemme intorno a me. Lampi, fulmini e saette, è solo la stagione, non toccheranno il fiore. L'uomo, l'uomo non mi fa paura, ma il modo suo pensare, quello sì, mi fa tremare. L'albero che parla. Ciao, ciao. Quello degli uccellini, come si chiama? La poesia degli uccellini. Wow. Fantastico. Guarda quella luce nell'acqua. Un'altra poesia, cosa potrei dire? No. Sei pronto? Il cegno, che bello. Quale poesia? Facciamo un lume di città. Un lume di città. Un lume di città. Un angolo, un lume, una luce calda. Oh, come mi guarda, come se avesse occhi e bocca. Per dire, poi dire, di un uomo e una donna che solo lui sa il lume di città. Poesia di Anna Rinaldi. Un lume di città. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.